Mi ha quasi messo sotto uscendo. Mi è venuto addosso e ha fatto finta di non vedermi. Solo tu hai avuto il coraggio di rimanere. Ma si può sapere che diavolo vi prende a tutti? Ah, è così. Gliel'hai dettata tu? No? E allora sta a sentire. Ho un così disperato bisogno di pace in questo momento che sono disposta a sacrificare tutto per ottenerla. Non so che cosa sarà di noi. So che ti sentirai pieno di tristezza e di amarezza. Ma ti prego, cerca di avere pazienza con me. Ricorda, avrò sempre un profondo bisogno del tuo amore. Edison. Bisogno del tuo amore. Rivoltante. Profondo bisogno del tuo amore. Non poteva scrivere tu, brutto bastardo, ti mollo che tu possa crepare. Vaffanculo. Profondo bisogno del tuo amore. Ma dove le trova queste idee così sdolciastre? Cosa ci fai ancora qui? Vattene prima che ti prenda a calci! È così. Va bene. Sono sorpreso, lo ammetto. Ma dimmi una cosa. Tu veramente ti aspettavi che crollassi a terra e mi piegassi in ginocchio a chiedere perdono? Beh, lascia che ti dica una cosa. Non me ne importa niente. Non me ne importa niente che lei aspetti un bambino, non mi importa nemmeno se il bambino nasce con due teste. Che c'è? Ti disgusto? Avanti. Prendimi a schiaffi. Ma ricordati quello che ti ho detto ieri. Per quasi 11 ore io ho dovuto osservare una persona alla quale volevo molto bene dimenarsi mentre stava morendo. Sarò di nuovo solo dietro quella barra giovedì sera. Perché quella disgraziata non le manderà nemmeno un mazzo di fiori, lo so! Ho commesso lo stesso errore che fa la gente come lei. Ma tu davvero pensavi che crollassi a terra in ginocchio soltanto perché una ragazza così stupida e crudele aspetta un bambino? Ci posso credere. Non posso. Adesso vattene via di qui. Lo spettacolo è finito, vattene via di qui, lasciami da solo!